a striscia la notizia complimenti che io ci odoro ci odoro complimenti ci odoro con il naso o ci odoro con il cuore con il cuore ci odoro con il cuore veramente complimenti complimenti eccomi qua luca a bete a striscia la notizia ciao posso salutare a chi a tutti quanti che lavorano su striscia la notizia michelle principessa odoro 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 anche io odoro ti odoro michelle ciao